oi ragazzi sempre qui in to the wild ve lo dio sta sbiancando fuori a sud sta sbiancando a sud go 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 dalla vostra piccola fettetta prussiana sta sbiancando diciamo facciamo così ora si va a mangiare pranziamo e poi torniamo a vedere le condizioni meteomarine vento da sud alle navi sta sbiancando c'ho le prove sempre da voi come sempre da Freddy Shark